Ok, ciao, super unboxing velocissimo per questo prodotto, una tastiera wireless, una mini tastiera wireless della Kupo. Questa è la confezione, guardate che bella. E in realtà l'ho già aperta perché volevo collegare, questo è il cavetto per ricaricarla, il cavetto USB per ricaricare la tastiera che è wireless. In realtà volevo farvela vedere accesa. Per accenderla, allora c'è l'interruttore, è qui, vedete? Spostate, è già zozza, guardate che lavoro, incredibile. Ecco. La tastiera è retroilluminata e praticamente per cambiare la colorazione o attivare e disattivare dovete fare una combinazione di questo tasto, l'estrema sinistra e l'estrema destra e tac. Ci sono, mi pare, 4 colori e una routine. La routine cambia in continuazione, vedete? E quindi è un oggetto molto semplice. Può essere utilizzata per molteplici scopi, potete collegarla a un Raspberry Pi, anche a un Xbox One, una PlayStation 4, uno Smart TV, un Android Box, veramente uno spettro molto ampio di utilizzi perché questo viene considerato dal sistema sostanzialmente come un telecomando, proprio un telecomando dotato di tastiera. Non sperate, anche se il layout replica un po' un controller, non sperate di poter giocare con questo perché è proprio fuori discussione. I tasti, per esempio, su RetroPie non vengono neanche riconosciuti, è la stessa cosa per Xbox One, ho già provato, ho già testato, non riconosce i controlli, riconosce solo i controlli da telecomando, quindi è possibile per esempio andare però nell'app di YouTube o Amazon Video, Prime Video e potete guardare video e soprattutto utilizzare la tastiera per cercare magari qualche film, senza dover stare a perdere tempo con la tastiera virtuale. I tasti danno un buon feedback, è tutta di plastica, a dire la verità è un prodotto palesemente cinese, il costo è piuttosto contenuto, siamo intorno ai 15 euro, a volte va in scontistica a 14 euro, non mi è piaciuto tanto l'odore emanato da questa è plastica un po' con un rivestimento in gomma che aiuta il grip, quindi è più difficile che vi scivoli e questo è importante. Però non mi è piaciuto tanto l'odore emanato da questa plastica che ricorda un po' vagamente quella delle buste della spazzatura e quindi non è un gradevole ricordo. Sinceramente avrei preferito un odore meno pungente, ma magari col tempo tende a sparire, ma insomma. Per il resto la tastiera ha anche un rudimentale, veramente rudimentale touchpad che può essere utilizzato, può fare le veci del mouse, però è veramente non è molto preciso. E non so perché hanno avuto questa idea un po' malsana di stampare queste figure non possono essere tolte, non sono adesive, sono proprio stampate sulla superficie. C'è da dire che può risultare comodo cliccando nelle figure, praticamente vanno a emulare il tasto destro e sinistro del mouse, però non so, non è che mi è piaciuta tanto questa idea di avere la figura sopra, potevano utilizzare una soluzione migliore, un po' più elegante, ma comunque la tastierina dopo un po' che viene utilizzata si spegne e quindi ha un buon sistema energetico, di risparmio energetico, per cui la batteria interna dovrebbe durare a lungo. Vediamo un po', abbiamo colore. E comunque grazie al cavetto basta collegarlo a qualsiasi alimentatore USB e in poche ore
è già pronto per l'utilizzo, quindi molto veloce. Questa è la QPO, se siete interessati a una piccola tastiera dalla forma, vagamente forma di un controller che potete utilizzare, ripeto, per i Raspberry Pi, per le Smart TV, anche per i computer, per l'Xbox, per le console, per la PlayStation. Avete comunque una soluzione pratica in tutte quelle situazioni di utilizzo dove è richiesto un input di tastiera. Detto questo, fatemi sapere anche le vostre impressioni, come vi sembra questo prodotto. Se siete interessati vi metto il link di acquisto di Amazon, lo trovate in descrizione e continuate a seguirmi. Ciao ciao!